Guardate che lo spettacolo immondo di tutto quello che è accaduto in giro per l'Italia, anche in Veneto, nonostante la crisi, nonostante il collasso che sta subendo la sanità, è indescrivibile. Il tema degli assembramenti visti nel fine settimana è stato al centro dell'incontro convocato dal presidente Zaia con i sindaci del Veneto per trovare misure comuni con eventuali provvedimenti adottati dal governo che saranno la base di partenza. Ne verremo fuori con una soluzione che poi vi confermerò alla volta, penso, di domani, e cercheremo di capire cosa fare, fermo restando che immagino che anche a livello nazionale qualcosa si farà. Zaia che ricorda come il divieto di assembramento sia previsto non da un DPCM ma dalla legge dello scorso 16 maggio. Faremo un'ordinanza che impone l'applicazione della legge di maggio. Sul fronte contagi e ricoveri i dati mostrano un timido rallentamento nella crescita della curva, ma la pressione sugli ospedali rimane ancora molto forte. In area non critica si registrano 1.000 ricoverati in più rispetto al picco di marzo, 17 in più in terapia intensiva confrontando la situazione della scorsa primavera. La pressione sanitaria comincia a essere una pressione importante. Abbiamo delle province che la subiscono ancora di più, in primis Verona, che purtroppo è la maglia nera in questo momento. Per quanto riguarda la scuola, se da un lato il governatore spiega deve essere in presenza ma in un quadro epidemiologico sicuro, sono molti docenti e genitori che segnalano come in caso di una positività in classe non vengano eseguiti a scuola i tamponi su alunni e insegnanti. È comunque grave perché è un disservizio e a noi interessa niente. Mentre restano invariate le linee guida nella gestione delle classi in presenza di casi positivi. Il protocollo che abbiamo presentato qui l'altra volta, qualche tempo fa, quando l'abbiamo avviato, non è stato modificato.